Dai la bolla, dai, vai adesso, vai Cosa fa? Al figlio? No, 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 no Già fatto? Alle cinque e vuoi sempre tanto abacco E cannesera, dei galli mesori impiti in piedà Io fai calzoneo, io oro dei pavimenti Sotto barbone, è più l'armista che il guadagno Da me ne piegge, da me ne piegge Che i mani asciutto Guarda l'amica, quando ho fatto il strumento Il pane è pregiunto Quando ero piccina, me ne avevo sempre in voglia Ma adesso che sono grande, mi scaglò Dai preghi, da me ne piagge Ho la sanna in memoria Quante volte l'anno, un miliardo di volte Ok basta, finiti i giochi